Quando ho a che fare con puttane, pelati, tossici, bugiardi e paranoici, cagne che li vanno dietro solo per i soldi e a colloni vari, finisce che ti gira il cazzo. Eh, Dio cane, io che pensavo che tutti potessero andare nella fossa biologica, invece ci sono anche le merde indegne. E ovviamente quelle vanno sciolte nell'acido perché non è giusto sporcare la terra che dà i frutti di cui noi più ci nutriamo con quella merde indegna, mamma mia, infami, bastardi e bugiardi. Non si è degnone a colloni, puttane, tossici, stai parlando di te per caso? Che sei venuto a succhiare il sangue, a fare finta di essere un artista e a non fare un cazzo, a vivere sulle spalle degli altri. Eh, cane di merda? No, perché i cani sono molto meglio di te. Tu non sei degno neanche di essere un animale, tu sei niente. E pensavi di venire a casa mia, di fare il finto amico, finto ospite e di uscirtene pulito dopo avermi fatto il peggio che mi ha mai fatto ogni persona. Tu ti sei messo nella merda, tu per tutta la vita avrai un problema con me e con quelli che mi vogliono bene, coglione. E secondo me è meglio che ti tappi la bocca, picchiatore di ragazzina, indegno, schifoso. Tattopagli tutto.